Magari scendete, non che no. Ma se la sei prima di andare a letto, che subito si fanno le 9 del giorno appresso. Tutta la notte a correre appresso i pedalini rinduletti. Qui c'è freddo pure. Hai voglia, sta facendo la neve. Questo Natale si è presentato come comandi Dio, con tutti i sentimenti si è presentato. D'altronde lo deve fare, questo è il mese suo, no? Non capisco che fai a fare questo presepe. Una casa è inguaiata, Renato casa non va, almeno venisse buono. A me non mi piace. Il presepe piace a tutti. Che è commovente. E tu che fai qua a questo? Vieni. Ma perché vi siete contrastati? No, niente. Ma insomma, capiamo a fare l'opera. Io non ci sapevo niente. Che vuoi sapere? Fa un presepe. È un uomo che mi tormenta con la gelosia. O l'assemblavaca per il signor Nicola Percuoco. Urgente. Nemiche del loro stesso sangue. Non lo posso più! È morta mia moglie! Papà! Pasqua! È morta mia moglie! Andiamo a parlare, cose niente, cose niente. Apri gli occhi. Spegni le candele, sta parlando. Mamma, qua ci sta Vittorio, l'amico mio. Voi ve ne dovete andare. State accorti che il marito sa tutto. Per una lettera che mio marito, senza sapere niente, ha consegnato nelle sue mani. Nicolino? Sì, dove va? Questo è per te. Io ci facciamo una bella vigilia domani. Ciao. Guardate come si difende un innamorato suo, guardate. Lui siete una ruffiana! Io me la vado in montagna a fare una vita! La vita! Forma stella, forma stella. Prossimamente su Rai 1. Quest'anno faccio il più bel presepio della vita mia. Siete pronto per la gara di presepio con me? Mi manca l'ultimo tocco, Illuso. Un classico del teatro italiano. Buon Natale! Auguri, papà! Un capolavoro assoluto. Non mi piace il presepio. E te ne devi andare a trovarti un lavoro, perché in queste case ti presepi. Bugari, ma tu stessi facendo una cupola di San Pietro. Un film evento. E tu che fai, cacchio, sto? Tu sei appiccicata una devota con tuo marito. Che vuoi sapere? Fa un presepio tu. Ci facciamo una bella vigilia domani. E grazie di Dio. Natale in casa Cupiello. Dobbiamo avere un presepio.